Musica Cerimonia di inaugurazione presso la Capitaneria di Porto di Molfetta del Monumento ai Caduti del Mare opera realizzata dallo scultore terlizzese Giovanni Morgese e dal maestro artigiano molfettese Pasquale De Nichilo Il monumento vuole essere l'omaggio della cittadinanza a tutti i molfettesi che hanno sacrificato la loro vita svolgendo una professione sul mare e in particolare a tutti coloro che sul mare hanno perso la vita L'iniziativa è partita dai soci del gruppo Anmi di Molfetta che hanno voluto celebrare il 75esimo anniversario della scomparsa del reggio sommergibile Dessier su cui era imbarcato il guardia marina molfettese Piccinini a cui è intitolata la sezione Anmi di Molfetta La cerimonia si è svolta con la celebrazione della Santa Messa a cui hanno partecipato autorità civili, militari e religiose e a seguire con l'esibizione della fanfara del Comando Marittimo Sud della Marina Militare È un monumento dedicato ai caduti del mare, soprattutto ai militari caduti del mare perché per i caduti civili c'è un altro monumento qui di fronte dove in questo momento stanno dando onore attraverso una corona Certamente, questa è una città a forte vocazione marittima e quindi è ovvio che noi siamo orgogliosi di collegarci con la marina militare con la marina mercantile, con i pescatori, con tutti quelli che operano sul mare Mancava, Molfetta era stranamente, non aveva questo monumento Oggi diciamo che siamo riusciti a colmare questa lacuna Sì, non soltanto alla marina mercantile Su quasi ogni mercantile che navica nel Mediterraneo e negli Oceani troviamo sempre un marinaio molfettese a bordo Ma anche alla marina militare Io sono arrivato qui a Molfetta molti anni fa, quando ero capo squadriglia ad Augusta e il mio comandante era proprio l'ammiraglio Francesco Maria De Biase di Molfetta, sommergibilista In quell'occasione ho conosciuto questa splendida cittadina, come dirò anche oggi nel discorso che faremo a poco L'ammiraglio De Pinto, molfettese quindi ha dato veramente tanti marinai alla marina militare come anche Piccinini a cui è dedicato il gruppo locale Anmi sommergibilista che scomparve, medaglia d'argento al valore militare che scomparve con il sommergibile Dessier Molfetta nasce dal mare e al mare deve la cultura, l'economia la coesione sociale e gli scambi che ha avuto con tutto il mondo che ha formato generazioni ora non è soltanto storia noi puntiamo e speriamo che diventi anche l'orizzonte del futuro